Noi non possediamo il successo, ce l'abbiamo a noleggio e l'affitto va pagato ogni giorno. Watt Un fiume non attraversa la roccia con la forza, ma lo fa invece con la costanza. Jim Watkins Per fortuna la costanza è un ottimo sostituto del talento, Steve Martin Non scoraggiarti, spesso è l'ultima chiave del mazzo che apre la serratura. Il duro lavoro ti piazzerà dove la fortuna potrà meglio raggiungerti. Osservando veramente da vicino, scopriresti che la maggior parte degli improvvisi successi è stato il frutto di un lavoro durato lungo tempo. Steve Jobs Cammino lentamente ma non torno mai indietro. Benjamin Franklin La vita è come andare in bicicletta. Per mantenere l'equilibrio è necessario continuare a muoversi. Albert Einstein Il successo è la somma di piccoli sforzi ripetuti giorno dopo giorno. Robert Collier Se hai intenzione di provarci, vai fino in fondo. Altrimenti non iniziare nemmeno. Charles Bukowski Grazie a tutti. Grazie a tutti.